Masi, per esempio, ma che cazzo? Sono stato due anni che avevo sposato, e poi cinque anni, vent'anni. Ma perché così si ha clicchiato? No, ma è buono. Sai come si dice a Napoli? I colombi si accoppiano in cielo, e i pazzi si accoppiano in terra. Ecco. Ah, andate a provare. No, te. Te, te. Te, te. Te, te. Te, te. Te, te. Te, te. Eh, la musica è un po' finita. Allora. Allora. C'è ticione, bella fantasia. Non è il suo... Non cadere, no, le mortacci. Non guarda questa fegatina. Se c'è troppo facile. Ma non è la fine, ma non è la fine. Se c'è parte di farlo. Se c'è parte di farlo. Se c'è parte con l'arancione. Guarda la sacca. Lanci, venia la finestra. Vedi, là sopra pure lei. Corte m'è il frano… E la mania… Aspetta lui. Grazie. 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 Grazie.